Sempre detto io che voi germani che in realtà siete terrone sotto copertura Cominciano ad esserci un po' troppi diversamente bianchi in questo continente Se discendiamo tutti dai primi Homo Sapiens usciti dall'Africa Tecnicamente siamo tutti neri È la cosa più intelligente che tu abbia mai detto In fondo se Cleopatra era nera perché non potevano esserlo anche i vichinghi Vero Grecia? Potrei vomitare Ci avete fatto caso che molto spesso i vichinghi sono rappresentati con le trecine? Le trecine sono un simbolo della cultura panafricana Voi avete mai visto i vichinghi e l'appropriazione culturale nella stessa stanza? Coincidenze? No, io questo non credo Mi sta mancando la terra da sotto i piedi Ma vi siete viste? Era evidente che non foste veramente bianche Io lo dico da secoli che sti danesi secondo me non sono tanto nordici C'è davvero qualcuno che può pensare che i nostri antenati fossero neri? Magadaro? Oh no, secondo alcune evidenze storiche e scientifiche Alcuni vichinghi avevano la pelle scura Molto scura Si vede che siamo dispiaciuti qua in Africa Guarda, ave capisco A me mi scambiano sempre per inglese Comunque, meglio africano che britannico Siete state fortunate Quindi alcune tribù africane sono uscite dall'Africa e sono arrivate in nord Europa E poi nel corso di migliaia di anni si sono adattate alle poche ore di luce solare E si sono sbiancate Tiene mucho sentido Per fortuna che io sono discendente di antichi romani Te piacerebbe mamma Germania, mamma di questa Va a finire che i vichinghi in realtà erano sardi Allora cosa dovrei dire io che sono imparentato con la Mongolia? Ma i vichinghi sono un falso storico creato dagli inglesi? Siamo discendenti di tribù germaniche molto diverse fra loro per lingua e cultura Saranno stati di tutti i colori probabilmente come quasi tutte le civiltà antiche Taci per favore Che io c'è campo, eh, vendendo i portachiavi con le rune vichinghe ai turisti ingenui Ma vedi questa che vuole farmi morire di fame, oh? Voi europei siete un po' troppo ossessionati da questa storia della pelle bianca, eh? E te credo il whitewashing l'hanno inventato loro Da qualcuno me sono ispirato, eh? Vabbè ma pure io per metà suo africano e per l'altra metà suo europeo, eh? Non vedo il problema In realtà siamo sudamericani allora Da è come fin di onore Perché Dio permette queste cose? Cosa abbiamo fatto di male noi per meritarci questo? Perché nostro Signore Gesù Cristo era alto biondo con gli occhi azzurri Perché nell'Antico Testamento gli ebrei si vedevano così Ma in fondo si sa Le vie del Signore sono infinite Amen Che poi voglio dire Noi preti c'è una fantasia Vai a trovare uno biondo con gli occhi azzurri in Palestina, voglio dire Ti devi impegnare Oh, è duemila anni che se la bevono tutti, eh? Ah, stavo ancora registrando Andate in pace Amen Amen Magari non è così grave come sembra, dico In fondo è il 2023, quasi il 2024 La scienza avrà trovato una cura per questa malattia, no? Ci deve essere sicuramente una clinica svizzera per smettere di essere africani Intitolata Matteo Salvini Non pensate di prendere un po' troppo sul personale questa questione del sangue Prendi me, per esempio Io sono un conglomerato di popoli che normalmente non dovrebbero stare nello stesso posto Tipo italiani e francesi Eppure me la vivo benissimo È vero che essere ricca aiuta, eh? Potete provarci lo stesso Sono troppo ricca per essere nera Non è una questione genetica, è proprio una questione economica Ora mi toccherà cambiare il testo della canzone degli Abba Invece che Mamma Mia Dovrò cantare Mamma Africa Mia Na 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 Eh scusate, sono un po' fissata con gli Abba Ora dovrò scrivere Black Lives Matter su ogni mattoncino nero dei Lego Forse quello avrei dovuto farlo comunque Vabbè, ma non c'è bisogno di stafà tutta sta tragedia, oh Voglio dire, la Francia è già nera e musulmana E neanche se ne è accorta per quanto ce la vive bene E in fondo la nazionalità è solo un pesce di carta Però Me raccomando Che sti vikinghi non vendano dall'Africa col balcone in Italia A rubarci le donne e a bruciarci i villaggi E che se ne tornino un po' in Albania, signora mia Ci stai dicendo che una cosa degenerativa Andrà via via peggiorando Diventeremo prima nere e poi musulmane Io voglio l'eutanasia Mein Gott, io tengo troppe mie origini ariane Forse non avrei dovuto dirlo in pubblico Italia, bitte Fammi entrare di corsa nel club delle lingue romanze Non penso proprio, mamma Germania, te lo scordi? Già c'ho a Francia Che del romano non c'è niente Già ho fatto entrare la Romania ma perché me sta simpatica Ma non va allargata Provate dai Balcani che tanto quelli sono tutti miscelati Ho trovato Mi fingerò greca Calimera Chi ti credi di essere la Macedonia del Nord? Irlanda, carissima, my friend Me fai entrare nel club dei paesi celtici? Nope Sorry Mi fingerò finlandese, loro sono bianchi, sono biondi Prova a chiedere rossi e svezia, magari t'annettono Ma quelli sono meno schizzi nostri Quindi il Regno Unito che è mezzo danese e anche mezzo africano allora Mandate un po' tutti a cagare, molti di fami